Il Lecce è retrocesso dalla Serie B alla Lega Pro. Quello che si temeva è accaduto. E questa è la mara sentenza della Commissione Disciplinare in relazione ai due procedimenti sul calcio scommesse relativi alle inchieste condotte dalle procure della Repubblica di Cremona e Bari. I Salentini saranno costretti anche a pagare un'ammenda di 30.000 euro. Pena pesantissima anche per l'ex presidente del Lecce, Pierandrea Siemeraro, 5 anni di squalifica. Per lui l'accusa di aver comprato il derby Barilecce della stagione 2010-2011 che decretò la matematica salvezza dei giallorossi. Retrocessione in Lega Pro anche per il Grosseto, l'altra società di Serie B accusata di responsabilità diretta e 5 anni di squalifica per il presidente toscano Piero Camilli. Una mazzata in parte attesa, quella che si è abbattuta sul club Salentino e sui suoi tifosi, alla quale ha subito replicato il neopresidente Savino Tesoro. Sono rinfrancato dal fatto che alcune accuse richieste dalla Procura federale siano cadute, ha commentato il numero uno del club Salentino alludendo a possibili punti di penalizzazione e sono certo che in sede di appello sarà resa giustizia. Mano pesante della disciplinare anche su un altro Salentino, Antonio Conte, ora allenatore della Juve ma all'epoca dei fatti contestati, mister del Siena, stoppato per dieci mesi. Per lui niente panchina per tutta la prossima stagione, quindi a cominciare dalla gara di Supercoppa con il Napoli, in programma domani a Pechino. Otto mesi di squalifica invece la sanzione per il suo vice Angelo Alessio. Prosciolto da ogni accusa invece l'ex difensore del Bari, Leonardo Bonucci, per il quale la Procura federale aveva chiesto tre anni e mezzo di stop. Graziati per non aver commesso alcun illecito anche i calciatori Simone Pepe, Marco Divaio e gli ex biancorossi Salvatore Massiello e Daniele Padelli. Per Nicola Belmonte invece assoluzione per i fatti legati a Udinese e Bari ma sei mesi di squalifica per il match Cesena-Bari. Tra i tesserati coinvolti nell'inchiesta a calcio scommesse, prosciolto illeccese Giuseppe Vives.